esistevano radio e televisione, tra una festa e l'altra le canzoni napoletane, per chi non poteva permettersi il biglietto di un teatro, venivano trasmesse dai cantastorie. Il nostro cantastorie è Andrea Anonimo. Buonasera. Sotto Sole Napoli, atto secondo. Il nostro protagonista, Caro, lo abbiamo soprannominato così, ha visto la sua amata Cicci, ma non la conosce, l'ha solo vista una volta andando a vendere spingole francese, lì, a casa del notaio di Posillipo. E dopo averla vista lui si è innamorato immediatamente, solamente che non la conosce. Allora che cosa fa giustamente? Si impegna e cerca insomma stratagemmi per poterla conoscere. La prima cosa ha i suoi amici a Toledo, a via Toledo, per chiedere se qualcuno di loro magari per vie traverse conosce a qualcuno che la conosce a sua volta e quindi può risolvere questo annoso problema. Gli amici non solo non la conoscono perché loro sono di Toledo e quella è la figlia del notaio di Posillipo, ma poi c'è sta un'altra cosa che gli amici lo dissuadono, dicono: voglio, state accorto perché tu vieni dai quartieri spagnoli, per te non è concesso arrivare così in alto fino a Posillipo, neanche per amore. Il ragazzo ovviamente non si arrende e quindi cerca chiaramente di trovare uno stratagemma. Pensa che ti ripensa, si rende conto che l'unica possibilità è seguire Cicci, la segue di nascosto e vede che Cicci è assai amica con una ragazza. Chi è l'amica di Cicci? E mo ve la presento. Chi sente e chi mo canta appresso a me, patramente s'affaccia luna per vedere per tutta sta marina, da Procida a Resina si dice guarda là una femmina che fa. Maruzzella, Maruzzella, te mise dinto all'occhio mare e me mise in pietà a me non dispiacere. Sto cuore mi fai sbattere più forte l'onno quando cielo è scuro. Prima mi dice sì, poi doce mi fai morire. Maruzzella, Maruzzella, chi mi aiuta? Se tu non vieni a mi aiutare, e mi è venuta una voglia ardente di passare e viene di noi bello e dammi sta bucchella che mi avvelena e zucchero si fa. Maruzzella, Maruzzella, e mise dinto all'occhio mare e me mise in pietà a me non dispiacere. Sto cuore mi fai sbattere più forte l'onno quando cielo è scuro e prima mi dice sì, poi doce mi fai morire. Maruzzella, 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 Maruzzella. Grazie. Primo passo è fatto, lui ha capito che Cicci è molto amica con Maruzzella. Allora che cosa fa? Si finge innamorato di Maruzzella e un giorno si presenta da solo da Cicci e le dice codeste parole. Dici d'ancella sta compagna vostra che ha già perduto suono e la fantasia, che pensa sempre che è tutta vita mia io ciò volesse dire ma non ciò saccio dire. Cavo
bene assai, dici non c'è la buia, che non mi scorda mai, è una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Com'è facile capire, dai e dai, ogni volta che lui va a fare questa finta ambasciata d'amore a Cicci, i due si conoscono sempre di più. E sì che un giorno accade che una lacrima lucente v'è caduta. Dicitemi un poco, a chi pensate? Questo occhio dolce, voi sola mi guardate, lavammoci sta maschera e dicimmo la verità. Voglio bene assai, se tu che sta catena che non si spezza mai, suona gentile, sospira mia carnale, ti cerco come l'aria, ti voglio campare. Grazie, e per oggi quella che è stata, il resto ve lo racconto alla prossima puntata. Buonasera ancora, grazie.